Sto facendo solo rispettare la legge caro, una buona giornata Eh, allora anche a lei, arrivederci Arrivederla Ma guarda tu porca puttana, sta cazzo del cagnetto Sta, tu sai che si sta buca puttana? Non è, non è! Qua, venga qua, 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 qua Qui davanti, vada, vada It was at this moment that he knew, he fucked up Oh! Perché non ce l'ho, non è un problema quello E beh, in effetti so che effettivamente lo stipendi Arriviamo subito, arriviamo subito Un secondo, c'è un'emergenza E di che? Arriviamo subito, arrivederla signorina Corri, corre! Ma ti pare che fa sempre così, cazzo? Ma ti pare? Che caglioni, James, che rocciola di palle, cazzo Ma fanculo, non ci, non ci provo più con nessuno Ma fanculo E devo andare sempre a finire così Cuscio come se non ci fosse un domani Oh, levato la pistola Double kill Nice Nice Ma fai schifo, però fai te lo dire A Fragman, destanamente gattussado Tango down, tango down Polizia di Elysium Oh shit, ho detto, ho detto, ho detto Ho detto, ho detto Polizia di Elysium Polizia di Elysium Polizia di Elysium Eh? Volevi Volevi Guarda che faccia Guarda che faccia Non se l'aspettava Hanno alzato le mani Ah no, c'è un tizio mascherato Che minaccia un altro tizio Che ha i semani Poi che se mi ingabbiano pure a me poi è finita Ecco, mi sta andando a tracciare Mi sta andando a tracciare Ho preso il muro, fratelli Ho preso il muro Mi devo andare, mi devo andare Signorina, ma il suo paggio era un ladro Perché? Perché l'ho ingabbiato il ladro ieri Non se l'aspettava 1,2,1,1 1,2,1,1 Fatto uno, fatto uno Nooo, God! Finchia che pre-fai, rega, franzo Collega, iniziamo a fare ilusione Collega... Iniziamo a fare ilusione Si, si, si Dizne Ripeto, avete ancora il tempo di arrendervi Negativo, detective Ok, ok, ok Nooo Nice 86 Non so, mi sto parlando 33 34 più 34 fa 68 Ma non faceva 61 No, 4 più 4, 8 3 più 36, 6, 68 Non faceva 523 Scusami 3 più 3, 9 3 più 3, 9 3 più 3, 9 Fa 98 8 più 2 4 E' 10, 10 Che 10? 10 Ma dove? Oh! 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 Grazie a tutti.